Mamma mia che un po' conosciuto è una figa che è incredibile Guarda qua Ma questo è mio padre Quando ti ho vista in quel locale Già le palle giù lo mi faceva male Sei troppo figa e con un solo bacino Mi sbucherebbe la minchia dal risvoltino A occhio e croce cazzo avrai una sesta Se sali in macchina mi fai da poggia testa Non sono come tutti gli altri ragazzi Con quelle tette una spagnola e me lo stacchi Tra un miliardo di tipe ti si distingue Il tuo culo parla almeno venti lingue Mi hanno detto che ti sei scopata il mondo L'iperspazio credo sia meno profondo Ho scoperto che ti sei fidanzata Cazzo il tipo tu l'hai scelto da bendata Vieni con me sono l'uomo ideale Non c'ho un uccello io c'ho una quira reale E giuro che ti penserei ogni giorno La tua figa mi ricorda un po' il mio forno E voglio chiudere con questa perla Se chiamiamo è probabile che mi perda